Maria Teresa Ferrari, fondatrice della Cura Sono Io, che è diventato anche uno sportello digitale su cui fare riferimento per trovare una serie di informazioni, di notizie e di servizi. Come sta andando e cosa ci si trova? Lo sportello è nato, sta lavorando. Diversi sono i pazienti oncologici che ricorrono alle varie sezioni per avere informazioni. Le sezioni sono quelle fondamentali che bisogna conoscere quando si esce da un ospedale con una diagnosi di cancro. Si è terribilmente destabilizzati e a volte non si sa veramente dove sbattere la testa. E con un click, andando sul sito della Cura Sono Io, si può trovare l'aiuto per i miei diritti dell'INPS, consigli per l'estetica oncologica, conoscere i diritti del paziente, quindi una consulenza etica che è fondamentale oggi più che mai, e poi anche un problema che ci sta molto a cuore, soprattutto a noi donne, cosa ne sarà dei miei capelli quando cadranno, le parrucche, i copricapi, e soprattutto la possibilità di donare i capelli. Questo lo possono fare, anzi invitiamo a farlo tutte le donne che hanno i capelli lunghi, per fare delle parrucche da donare alle pazienti oncologiche che ne hanno più bisogno. E poi c'è tutta una sezione legata al progettare bellezza nonostante, e cioè la bellezza che nutre, che è proprio il cuore, l'anima della Cura Sono Io. Adesso ci sono delle novità in vista importanti, perché lo sportello diventerà un'app. Sì, fortunatamente il nostro obiettivo sta per essere raggiunto. Noi abbiamo deciso di fare uno sportello oncologico digitale da mettere sul sito proprio perché volevamo fare in fretta, visto il Covid, visto i numeri del Covid che davano, dei malati oncologici che non facevano più le visite in ospedale, che avevano paura di entrare in ospedale, e che ancora oggi questa situazione ovviamente sta tornando ed è sempre più pesante, perché in realtà questi numeri ci sono di persone che si ammalano di cancro perché fanno magari accertamenti in ritardo, e allora abbiamo pensato che lo sportello dovesse nascere in fretta. Dallo sportello adesso il passo è quello dell'app. Abbiamo raccolto i finanziamenti per partire, l'app è in elaborazione, sarà un'app unica che non esiste in questo momento a livello nazionale, perché avrà non solo tutti questi servizi ospedalieri, alcuni anche clinici che vi ho citato prima, che sono sul nostro sportello, ma avrà anche dei programmi studiati appositamente per poter avere un rapporto diretto medico-paziente e poter avere sempre con sé la propria cartella clinica. Che cosa significa? Significa che ogni volta che noi abbiamo un problema, tramite l'app abbiamo registrato tutto quello che è successo nell'arco della giornata e anche del giorno prima e del giorno ancora precedente, e quindi cosa abbiamo mangiato, i farmaci che abbiamo preso, magari quanto abbiamo camminato, se abbiamo fatto sport, tutta la nostra vita viene registrata in quest'app. E quindi se poi improvvisamente noi abbiamo un dolore, ci viene improvvisamente un rash cutaneo, un gonfiore, non solo possiamo fotografarlo e metterlo sull'app inviandolo direttamente al nostro medico, come fosse un WhatsApp, per capirci, quindi in modo molto facile e diretto, ma possiamo anche aiutare il nostro medico a fare una diagnosi più puntuale. Si sa dalle ricerche americane, ma non solo, che le visite non hanno sempre degli effetti puntuali, proprio perché noi ci dimentichiamo di dire al nostro medico tutte le cose che sono successe tra una visita e l'altra, e questo ovviamente invalida la diagnosi e il risultato finale.